accetto al tombino va bene col muso io dai adesso ci provo non ci provo incastrato Mizzica, spostate anche questi porca lotta E' tutto friabile Eccolo il mio tombino E' qua e qua E' sempre qua Come ha detto il cargamella Un bacetto Un bacetto Però l'ha spostato L'ha spostato Altro che palle L'ha spostato Così rimani qua a posto E non ti consumi più Ah Questa è acqua pulita Questa è pulita E il sasso è quasi arrivato in mezzo Questa è cause tirato in piedi sono riuscito a tirarlo in piedi ho messo là di diritto adesso se non me lo consumava cazzo però mi sono pestato un dito cazzo no in piedi adesso non ce la faccio ha spostato il sassone gigantesco che c'era in mezzo è la quasi tirato nella metà adesso dove andiamo